rispuosemi non omo omo già fui e li parenti miei furon lombardi mantoani per patria ambe due nacqui sub iulio ancor che fosse tardi e vissi a roma sotto il buon augusto al tempo degli dei falsi e bugiardi poeta fui e cantai di quel giusto figliuol d'anchise che venne di troia quando il superbo ilion fu combusto ma tu perché ritorni a tanta noia perché non sali il dilettoso colle che è principio e cagion di tutta gioia or sei tu quel virgilio e quella fonte che spargi di parlarsi in largo fiume rispuosi io lui con vergognosa fronte degli altri poeti onore e lume vagliami il lungo studio e il grande amore che mi ha fatto cercarlo tuo volume tu sei lo mio maestro e il mio autore tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore vedi la bestia per cui io mi volsi aiutami da lei famoso saggio che la mi fa tremar le vene e i polsi a te convien tenere altro viaggio rispose poi che il lagrimar mi vide se vuoi campar de sto loco selvaggio che quella bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via ma tanto l'ompedisce che l'occide ed ha natura si malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto ha più fame che ripria molti sono gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora infinché il veltro verrà e la farà morir con doglia questi non ci verrà terra né peltro ma sapienza amore e virtute e sua nazione sarà tra feltro e feltro di quella umile italia fia salute per cui morì la vergine camilla e orialo e turno e niso di ferute questi la caccia è scritto questi la caccia la caccia da per ogni villa finché l'avrà rimessa nell'inferno là onde invidia prima di partilla un Dio per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida e trarrotti di qui per loco eterno ove udirai le disperate strida vedrai gli antichi spiriti dolenti che alla seconda morte ciascun grida e vedrai color che son contenti nel fuoco perché speran di venire quando che sia alle beate genti alle qua poi se tu vorrai salire anima fia ciò più di me degna con lei ti lascerò nel mio partire che quello imperador che la surregna perché io fui ribellante alla sua legge non vuol che in sua città per me si vegna in tutte parti impera e qui vi regge qui vi è la sua città e l'alto seggio o felice colui cui vi elegge ed io a lui poeta io ti richeggio per quello Dio che tu non canoscesti a ciò che io fugga questo male è peggio che tu mi meni là o vordicesti sì che io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti allora si mosse ed io li tengi dietro grazie a tutti